Coraggio veloce! Il tempo è una clessidra infame che non disdegna di perseguitare le nostre illusioni. Coraggio! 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 Barcate la soglia! Barcate la soglia! Barcate la soglia! Avanti! Forza su! Santo cielo! Coraggio! Coraggio! Alla rete! Alla rete! Beh devo dire che però sono bravi! Forza! Forza! Questo cosa fa con tutto il chiappificio all'aria? Copra quell'immonda cosa! Ma è terrificante! Si intravede quasi il pertugio! Forza! Coraggio!